venerdì. Parte a Roma il tour ANIA Campus che coinvolgerà 1500 studenti in 16 città italiane. L'iniziativa ha lo scopo di insegnare le tecniche di guida sicura sulle due ruote, un progetto nato per rispondere al problema della scarsa esperienza dei conducenti dei mezzi a due ruote, così il segretario generale della Fondazione ANIA, Umberto Guidoni. L'incidentalità sulle due ruote produce circa 800 morti l'anno e quindi rispetto ai 3.000 sicuramente una percentuale molto elevata, e la necessità di intervenire sulla formazione è legata proprio a questo numero, perché c'è anche una scarsa esperienza dei conducenti di questi mezzi che invece attraverso questa attività che noi facciamo con dei piloti professionisti possono apprendere quali sono le tecniche di guida soprattutto nelle condizioni di pericolo. Siamo al